Ehi, ben ritrovati, ben ritrovate, Tiranno Matto qui, oggi dritto al sodo con un nuovo episodio della mia rubrica Riscoperta. Occasione perfetta quella del martedì strategico per parlarvi di Dune Spice Wars, un gioco di strategia 4X Grand Strategy RTS assuefacente come la spezia di Arrakis. Pubblicato dalla Funcom, ma sviluppato da un piccolo indie studio francese che ha lavorato in passato a Northgard, un RTS gestionale vichingo, e War Tales, una sorta di Battle Brothers che va a unirsi a Baldur's Gate, un RPG tattico possiamo definirlo. Shiro Games, con la licenza di Funcom, ha creato questa piccola chicca a tema Frank Herbert, ed è la settimana di Dune questa, proprio perché il 5 giugno in accesso anticipato o il 10 giugno, per tutti gli altri che non compreranno la chiave in anticipo, sarà disponibile Dune Awakening, pubblicato e sviluppato dalla Funcom, un RPG multigiocatore survival. Però ho già fatto questa premessa, quindi perché non parlare di Spice Wars un pochino più nel dettaglio? Come gioco di strategia penso che non sia estremamente innovativo, ma utilizza benissimo tutti i sistemi preesistenti con una grafica molto piacevole, un'accessibilità degna di nota con ben 6 capitoli di tutorial al momento che ho già completato all'epoca per spiegare tutte le meccaniche in maniera eccelsa, è già tradotto in italiano e ci sono 2 modalità di gioco, o in giocatore singolo o in multiplayer. Non ho ancora avuto l'occasione di provare a giocare in multiplayer, magari facendo networking con altri content creator di YouTube Italia appassionati di strategia come me, magari potremmo pensarci qualcosa. Il fulcro dell'esperienza di gioco è la modalità giocatore singolo, divisa in 3 tipologie. Parto da quella più semplice, il duello Canly è veloce, si va, si sceglie una fazione e si affronta una fazione scelta dall'IA in una mappa. Ci sono varie condizioni di vittoria in tutte le partite di Dune Spice Wars. Altrimenti la schermaglia è un pochino più personalizzata, ma la parte più, secondo me, affascinante è la conquista narrativa. Se avete presente Warhammer 40.000 Dawn of War come RTS e avete un po' nostalgia delle conquiste graduali mappa dopo mappa, in questo caso solo di un pianeta, non di un sistema stellare, beh, questo è il gioco che fa per voi. E ricordo che Dune, come anche tantissimi altri romanzi di fantascienza degli anni 60, 70 e 80, sono alla base di quello che poi è Warhammer 40.000. Quindi se siete dei fan del grimdark, della science fiction o del fantasy in mezzo alle stelle come anche Star Wars, io vi consiglio veramente di dare un try, di provare qualcosa relativo a Dune. C'è stata una resurgency, una rinascita, un rinascimento del lavoro di Herbert con i film di Villeneuve, giustamente perché sono dei capolavori. Andiamo a vedere le fazioni che si possono giocare. Vi mostrerò una conquista a livello normale, puramente esplicativo, non finirò la partita ovviamente, perché ci vorrebbe troppissimo tempo, forse anche solo per vincere una mappa singola. Vi ricordo che si parla di un grand strategy, per quanto abbia elementi RTS, ha un pacing di un certo tipo. Non aspettatevi Stellaris, ecco, però comunque impegnativo. A parte Casa Vernius, che è un DLC che non ho comprato ancora, queste sono tutte le fazioni disponibili. Casa Atreides e Casa Harkonnen, ovviamente, non hanno bisogno di presentazioni. E poi ci sono gli abitanti di Arrakis, che sono divisi fra i contrabbandieri e i Fremen. Di base su Arrakis sarà pieno di sietch neutrali. Giocando i Fremen però avremo la possibilità di interagire con queste colonie sparse sotto le dune, sotto i canyon, in maniera particolare. Proprio una meccanica diversa, con obiettivi egemonici di vittoria particolari. Passiamo poi alla casa Corrino, la casa imperiale dell'imperatore Shaddam IV. Molto scontata come presentazione la sua, arriva con l'esercito dei Sardaukar e entra in conflitto con tutto il Landsraad, il consiglio delle case imperiali, proprio perché è la prima volta, viene giustificato così, che la casa imperiale mette piede direttamente su Dune, quindi si potrà giocare l'imperatore ma in un contesto conflittuale in ogni caso. La casa Ekaz, che non sono ancora molto presenti nella saga di Villeneuve,
Sono una casa abbastanza importante che gioca più sulla diplomazia e sul commercio e lo spionaggio. I Vernius invece sono quasi degli eretici perché tendono a voler immergersi troppo nelle arti della tecnologia che sono state bandite da una jihad butleriana, la jihad butleriana. Vabbè, comunque mi sto perdendo. Ora, per presentarvi la conquista e la narrativa io andrei di casa Corrino. Ci sono tanti elementi che presentati così ovviamente non vi diranno nulla, come per esempio che i villaggi hanno uno slot in più per gli edifici, che si può usare un editto imperiale sulle risoluzioni per cambiare l'applicazione nell'Ansrad, che si può cancellare una tregua verso di noi con un costo aumentato di influenza, e il costo di autorità per l'annessione di un villaggio aumenta del 200% in base alla distanza dalla base imperiale. È una fazione particolare da giocare, con dei bonus che cercano di essere bilanciati, ma secondo me non ci riescono tantissimo. Ci sono per esempio delle fazioni molto più forti come gli Atreides. Gli Harkonnen sono fortissimi da questo punto di vista, hanno la dinamica della repressione, i contrabbandieri sono molto veloci, sono versatili e riescono comunque a partecipare alla vita politica e agli intrighi, perché c'è anche tutta una dinamica di agenti, spionaggio, assassini. C'è anche la guerra effettivamente fra le casate, non la guerra calda, una guerra fredda. La guerra degli assassini, così chiamata. I Fremen sono proprio un discorso a parte. Casa Ekaz, che anche questo è un DLC se non ricordo male, forse io l'ho avuta avendo giocato l'Early Access, non vorrei dire una castroneria comunque. E Vernius, le ho giocate, questa l'ho giocata pochissimo, Vernius proprio non l'ho giocata, quindi io nel dubbio direi di mettere difficoltà, che può essere facile, normale, difficile o folle. Non gioco da un po', direi normale. Come avversari voglio provare ad avere come avversari la casa Vernius. Vediamo se... ok, si può scegliere se è disattivato, consentito giocatore AI fisso. Io direi di mettere Harkonnen e Vernius sicuri. E iniziamo. Abbiamo una piccola introduzione narrata dal nostro Mentat speciale, un personaggio importante, Asimir Fenring. Appunto ci viene a dire che reagiranno male perché è la prima volta che l'imperatore arriva su Arrakis, giustamente. Questa è la premessa narrativa. C'è molta narrazione nella modalità conquista perché appunto è un insieme di schermaglie su tutto il pianeta. Noi partiamo dalla nostra base e ci vengono già date delle opzioni, in questo caso sono due, quella più vicina agli Harkonnen o quella più vicina ai Vernius. E ci sono gli obiettivi. In alto a sinistra, diventa alleato dei Fremen, possiedi uno di 10 territori, sconfiggi le 2 casate, e c'è la pressione che aumenta mano a mano che proseguiamo nella conquista. La relazione con i Fremen viene mostrata qui. A seconda di come noi ci comporteremo mappa dopo mappa, aumenterà o diminuirà il rapporto con loro, tolleranza, rispetto, amicizia e alleanza, con vari bonus. Abbiamo qui gli asset di progresso e piano piano sbloccheremo dei bonus. Ora, prima di partire, scegliendo dove andare, possiamo prima di tutto leggere gli obiettivi disponibili. Per esempio, in questo caso, vicino ai Vernius, dovremmo vincere per politica, economia o dominio. E alla fine della partita, della schermaglia, potremmo determinare un bonus per la regione conquistata. Ci sono anche degli obiettivi secondari che ci aiutano ad aumentare il progresso e ridurre la pressione. Il progresso della storia è abbastanza importante da tenere sott'occhio, perché se si arriva al 100% verremo assassinati dalle case. Non è specificato come o perché, non ho mai finito una conquista, sono sicuro che ci siano degli eventi narrativi dietro, ma è abbastanza importante riuscire a determinare in che direzione e come espandersi. Per esempio, affrontando la regione di fianco agli Harkonnen,
abbiamo, regalando acqua ai Fremen, un aumento delle relazioni con loro. Per iniziare effettivamente bisognerà scegliere 2 consiglieri. Abbiamo la figlia dell'imperatore, la principessa Irulan. Ogni edificio non maggiore nei villaggi può essere costruito una volta in più. Zumgaron è difficile, ma le unità militari ricevono più potere per fazione in tregua e proporre un mandato imperiale non ha costi, è una dinamica dell'Landsraad. Abbiamo la madre reverenda delle Bene Gesserit. Tutti i voti di Casa Corrino dati a una risoluzione sotto editto imperiale valgono doppio. Il sostegno per aumentare priorità dell'atto vale doppio. E poi abbiamo Hasimin Ferring. E lui può esaminare il ritrovamento rapidamente in qualsiasi posto a prescindere da quanti agenti sono disposti su Arrakis, perché possiamo attribuire gli agenti. Risolvere qualsiasi ritrovamento in quel modo da progredire per il reclutamento di un agente al giorno. Io direi è una vittoria egemonica, politica o di dominio. Potremmo pensare prima di tutto di prendere la reverenda madre e Garon. E andiamo. Quando arriviamo, prima cosa da fare è mettere in pausa. Allora, ci viene detto che dobbiamo iniziare a fare un po' di esplorazione e che ci sono entrambe le casate qui assieme a noi, oltre ai Fremen. Allora, ci sono tantissime cose da spiegare, cercherò di riscoprire con voi e spiegare al tempo stesso quanto mi è possibile farlo. Allora, iniziamo con l'edificio principale e un ornitottero. L'ornitottero lo possiamo mandare subito in ricognizione automatica. È importantissimo pausare perché appunto è in tempo reale, un po' come Stellaris si diceva, è un 4X Grand Strategy, però con delle dinamiche tutte sue. In alto a destra abbiamo le fazioni e lo stato diplomatico. In questo caso siamo in conflitto con tutti. Subito sotto abbiamo gli slot operazione di spionaggio, che non abbiamo ancora sbloccato. Ci sono i progressi tecnologici, il consiglio dell'Landsraad, che è appunto il senato imperiale, lo spionaggio, e qui possiamo reclutare unità, ornitotteri e unità militari che sono fondamentali subito. Adesso vi porto dall'altra parte dello schermo, ok? Su lui a sinistra, più centrale, guardando le nostre risorse. I nostri soldi si chiamano solare. Tramite essi potremmo fare un sacco di cose. Principalmente però si parla dei mantenimenti. Il solare è la valuta e ci servirà per la manutenzione di edifici ed unità, oltre che per costruire alcuni miglioramenti. Possiamo ottenere più solare vendendo la spezia, e la spezia è il motivo per cui siamo qui. La spezia si trova su Dune e quello che dobbiamo fare è estrarla, con tutti i rischi del caso. Potremmo poi venderla al CHOAM, che è il mercato intergalattico della rivendita della spezia, e poi c'è anche la tassa di scambio. Noi abbiamo la tariffa della gilda da pagare, non la tassa imperiale, perché noi siamo l'imperatore. Però appunto dovremmo pagare la gilda ogni tot tempo. Tutte le altre fazioni dovranno pagare l'impero. È una meccanica che serve per incentivare la ricerca di spezia su Dune durante la partita. Poi avremo il plascrete che serve per costruire gli edifici principalmente, e la manodopera che ci serve per reclutare le unità e altre piccole cose. Tutte le risorse comunque hanno il loro utilizzo. Ci sono anche le celle di carburante che servono per le nostre unità meccanizzate, l'acqua che è fondamentale per le scorte delle unità non meccaniche e il mantenimento di moltissimi edifici, l'autorità che è essenzialmente la nostra gravitas politica e ci serve per l'espansione oltre che per alcuni eventi. Dopodiché avremo i voti nell'Landsraad che sono modificabili grazie anche all'influenza, che è un'altra risorsa che però si trova da un'altra parte nel lui, sotto il Landsraad. Con l'influenza potremo andare a appunto aumentare i nostri voti e il nostro impatto durante le votazioni. Poi ci sono intelligence e agenti che sono risorse a parte, riguardano la dinamica dello spionaggio. Benissimo, primissima cosa da fare, che io consiglio di fare,
è reclutare un'unità corpo a corpo e un'unità a distanza. Dopodiché mettere play e magari velocizzare un pochino. Quello che farà il nostro ornitottero sarà andare a cercare tutte le aree attorno alla base, le piccole regioni. In questo caso abbiamo trovato subito di fianco a noi molto bene un campo di Spezia. Come potete vedere sono arrivate le unità ed è qui che entra in gioco la dinamica RTS. E vi faccio vedere come. Per conquistare questo insediamento dovremmo attaccarlo. C'è una milizia all'interno del villaggio di Arnvaz. La milizia è un'unità corpo a corpo, civili armati. Ci sono delle caratteristiche importanti sulle unità che andrebbero segnate, controllate, valutate ovviamente. Per ora andiamo per l'Imperium a prenderci questo villaggio. Sono a distanza, ok, queste unità. Vedete il simbolino, questo è quello a distanza e questo è corpo a corpo. Mi raccomando, come per ogni RTS, sempre focus danno su un'unità singola. I nostri coscritti non sono la fine del mondo. Potremmo per esempio reclutare altre unità, in questo caso dell'artiglieria pesante e altri coscritti, andando un po' in negativo di solari e manodopera, ma ne abbiamo bisogno per espanderci. Nel frattempo ho messo in produzione anche un altro ornitottero che richiederà un bel po' di tempo, perché così riusciremo a esplorare più rapidamente. Stiamo piano piano riuscendo ad affrontare il villaggio e conquistarlo. Volevo farvi vedere il mercato nero. In questo caso è questo l'evento che ci è poppato, perché ci sono dei luoghi di interesse, degli eventi che ogni tanto anche in regioni già esplorate torneranno fuori. Possiamo scegliere di risolvere questi eventi in due modi. In questo caso abbiamo o acquistando la spezia spendendo 300 solari avendo una ricompensa di 150 di spezia, oppure potremmo inviare un'unità militare a indagare e chiudere il mercato nero per la metà. Considerato un attimo la situazione, io direi di comprare dal mercato nero e andiamo a vedere come funziona l'accumulo e la vendita della spezia. Questa barra che possiamo in alto a sinistra modificare serve per decidere cosa andrà in riserva, che poi andrà in tariffe o tasse, nel nostro caso tariffe, e cosa invece ci entrerà di guadagno. Possiamo fare un 50-50 della spezia guadagnata, che al momento è 0, oppure aumentare, tipo fare un 20 venduto, 80 conservato. Abbiamo conquistato il villaggio e adesso, spendendo 23 di autorità, possiamo iniziare l'annessione che richiederà del tempo. L'unità di spadaccini coscritti è ferita e con poche scorte. Le scorte, come dicevo, dipendono dall'acqua, quindi in questo caso io semplicemente la manderò indietro a curarsi alla base principale. Abbiamo scoperto in questa regione di fianco a noi una stazione imperiale abbandonata. Ci sono dei luoghi di interesse specifici che danno dei bonus incredibili, in questo caso 20 produzione di solare per polo di ricerca nell'area. Appena avrò conquistato il villaggio vi farò un attimo capire di più di cosa si tratta. Ecco, ci sono, appena detto fatto. In ogni villaggio potremo costruire fino a 6 edifici, però gli slot saranno bloccati e dovremo investire del plascrete per costruire di più. Gli edifici sono divisi in 3 categorie: economia, militare e arte del governare. Il polo di ricerca aumenta la conoscenza ottenuta, per esempio. Sarebbe interessante mettere un polo di ricerca in questa regione perché c'è il bonus, mentre qui siamo obbligati a mettere una raffineria della spezia. Facendo questo ci prepariamo poi a addestrarla e lì si entrerà in un'altra dinamica ancora. Abbiamo in alto a sinistra, sotto le risorse di fianco alle tariffe, tasse dir si voglia, tutte le notifiche. In questo caso ci è stato riferito che abbiamo conquistato Arnvaz e che possiamo iniziare la ricerca di progressi. Le ricerche sono divise in 4 blocchi: economica, militare, diplomatica e su Arrakis. Per esempio, in questo caso noi potremmo iniziare a investire molto sulla megalopoli per diminuire i costi di costruzione della base imperiale, che anch'essa ha delle costruzioni al suo interno.
I villaggi Corrino alleati confinanti con la base ottengono più 3 acqua e meno 10 costo di costruzione. Io Megalopoli la inserirei. E colgo l'occasione per dirvi un pochino come funziona la base. A 2500 egemonia, che è il potere definitivo della fazione, è un punteggio che ci serve per arrivare alla vittoria, e possiamo vedere qui di fianco alla data con il piccolo menu di pausa play e la velocità. L'egemonia cresce con le regioni controllate, bonus specifici, contratti rispettati e tante altre cose che durante la partita si andranno a sommare. In questo momento noi conosciamo soltanto la nostra egemonia, non quella delle altre casate. Vedremo fra un po' come si evolveranno anche loro. Piccola nota sui villaggi: la milizia, che costerà meno manodopera rispetto alle unità, ma comunque è una spesa non da poco, è un insieme di unità dei villaggi poste a difesa degli stessi, perché i siege dei Fremen, soprattutto quelli neutrali, non proprio della fazione Fremen, continueranno con insistenza a provare a liberare i villaggi nel tempo, quindi dovremmo difenderci. In questo momento abbiamo un malus alla manodopera perché le nostre unità si stanno rigenerando. Una volta che avrà terminato di rigenerarsi, torneremo in positivo. E appena avremo le nuove unità, andremo a prenderci anche questa piccola regione. Tanto vedete che l'ornitottero fa le sue cose e qui stiamo costruendo ancora. Ci vorrà un po' di tempo. Abbiamo l'altro ornitottero, possiamo metterne a costruire un altro, cosa che farò assolutamente. Abbiamo finalmente altre unità, vi faccio vedere l'unità pesante di inceneritori, molto carina. This place is hot, ha detto, e ha ragione. E andiamo ad attaccare Taba. E vedete? C'è stato un colpo missilistico, un attacco missilistico, bene. La base ha un'area d'attacco e si difenderà, attaccherà i nemici, in questo caso anche i villaggi, molto utile quando si sta cercando di espandersi vicino al punto di origine. Allora, possiamo addirittura saccheggiare, ma noi occupiamo, perché abbiamo bisogno della regione. Ok, abbiamo conquistato la seconda regione e possiamo attivare la mietitrice. Ci sono due modalità per essa, quella normale e quella avida, però attenzione, dovremmo stare molto accorti rispetto ai vermi della sabbia. Noi adesso la attiviamo in modalità avida perché fra poco avremo un ornitottero da mandare in ricognizione a lavorare con la mietitrice per evidentemente raccogliere data e informare i lavoratori di la presenza di un dannatissimo verme delle sabbie. Quindi andiamo, vediamo cosa succede. Possiamo anche espandere il villaggio, attenzione. Inoltre ci sono un paio di cose da notare che non vi avevo specificato. Ogni villaggio ha dei bonus passivi che vanno un attimo letti e compresi. Per esempio qui c'è un aumento di solare per ogni edificio economia e si ottiene il 50% di plascrete in solare, quindi quello che noi potremmo fare è costruire una fabbrica di plascrete e come prossimo edificio una fabbrica solare e magari reclutare anche una banda di difensori. Qui invece abbiamo più produzione di risorse dall'arte del governare, produzione solare per edificio militare. Allora io direi di fare una bella produzione di manodopera, così iniziamo a portarla su, che è un po' bassina. Vediamo, c'è un evento qui di fianco a noi. Possiamo mandare un'unità militare a indagare. Penso che manderemo degli spadaccini a indagare per ottenere 85 di intelligence. E con l'intelligence portare a termine azioni di spionaggio quando avremo a disposizione un agente. Abbiamo sbloccato un progresso e vediamo un pochino cosa possiamo fare. Allora, possiamo sbloccare il trattato accordo di ricerca, aumentare la conoscenza per distretto completato, ma è ancora presto parlare dei distretti della base.
Manutenzione ridotta nei villaggi alleati con 4 più edifici dello stesso tipo, molto interessante, e monumento all'imperatore nella base imperiale. Altrimenti materiali solidi nella sezione economia, più 15 produzione di plascrete, e gli edifici hanno più 1000 di salute, mi sembra molto bello. Potere assoluto, proporre un patto di non aggressione non ha costi se non c'è alcuna tregua attiva. Ottieni 5 reputazione nell'Ansra da ogni apertura del consiglio se attiva almeno una tregua, e sblocca l'edificio quartier generale. Oddio, anche potere assoluto interessante. Addestramento di sopravvivenza, sblocca l'armeria per personalizzare l'equipaggiamento delle unità. Allora, io direi forse potere assoluto alla priorità, perché l'Ansrad ha una barra di progresso e siamo quasi a metà, e quando arriva al massimo viene convocato il concilio dell'Ansrad e dovremo far passare le mozioni varie. Abbiamo trovato anche dei minerali che aumentano la produzione di plascrete. Vado ad assegnare l'ornitottero. Per ora non abbiamo ancora scoperto nessuno attorno a noi. Siamo a bordo mappa, tra l'altro. Mi sa che non possiamo andare di qua, vero? No, è tutto bloccato. Siamo proprio a bordo mappa. Che sfiga, perché così abbiamo 2 regioni in meno che vanno a beneficiare del rapporto della base imperiale. Purtroppo. Una bella sfiga questa. Abbiamo trovato un accampamento di Fremen abbandonato. Possiamo usare un agente, che non abbiamo ancora, per rivelare un siege. Ok. C'è anche il ciclo giorno-notte che è molto carino. In lontananza si vedono le stelle, le lune, gli altri pianeti. Abbiamo completato la costruzione. Possiamo aumentare la produzione di solare con un altro edificio qui e costruire un polo di ricerca qua. Direi che dopo potere assoluto possiamo provare ad aumentare le parti modulari delle mietitrici, aumentando il personale. Appena avremo un minimo di manodopera andremo a potenziare il personale. Direi che abbiamo anche già tanta spezia, quindi possiamo iniziare a rivenderla un pochino. Ecco, abbiamo aumentato a 1 su 1 il personale, quindi produce di più. Abbiamo un agente, possiamo assegnarlo ad Arrakis, per esempio, ok. Vedete, qui abbiamo anche tutte le informazioni, possiamo spendere intelligence per andare a sabotare o interferire con le altre fazioni. Possiamo assegnare gli agenti per ottenere informazioni sulle altre fazioni, ci sono tutte le loro caratteristiche e risorse che vanno scoperte. Possiamo assegnare degli agenti al controspionaggio, così da proteggerci. È un po' simile a Stellaris, al DLC che ha introdotto la meccanica dello spionaggio. E direi che possiamo attaccare Quadlat e conquistare un altro villaggino. Abbiamo 60 e passa di autorità. Mi piace molto, penso che alcuni doppiatori siano gli stessi di Dawn of War, perlomeno questo For the Imperium mi sembra lo stesso doppiatore dei coscritti della Guardia Imperiale, dell'Astra Militarum di Dawn of War. Poi vabbè, è forse così una cosa mia. Annettiamo e selezioniamo le unità da portare indietro perché si devono un attimo curare. Abbiamo un altro ornitottero da mandare in esplorazione. Ci è stato detto che abbiamo sbloccato il potere assoluto, quindi possiamo provare ad aprire la diplomazia per parlare con loro e imporre un patto di non aggressione. E lo possiamo fare con tutti fintanto che abbiamo influenza, tranne i Fremen, mi sa. Non abbiamo influenza, ma poi loro non sono nell'Ansrad. Scambi accettati, non potevano fare altrimenti. Vedete, ci stanno attaccando. Degli inceneriti, sono dei predoni. E noi non abbiamo unità in difesa, quindi l'unica cosa che possiamo fare è mandare questi coscritti e sperare che il sistema difensivo della base imperiale funzioni.
Abbiamo conquistato un nuovo villaggio e possiamo mettere a produrre del plascrete qua. E anche rivelare un sietch con la gente. Mi ero dimenticato di farlo prima. Abbiamo ottenuto 20 solari per aver sconfitto un'unità. Il nostro problema al momento è la manodopera. Vedremo di risolvere anche questo piccolo dettaglio. Però prima aumentiamo con un raccoglitore di rugiada la produzione d'acqua, perché qui tutti gli edifici di economia sono potenziati e conviene. Direi anche di aumentare la spezia da parte. La spezia deve scorrere. Il Landsraad inizierà fra meno di un giorno. Così vi spiego, vi faccio vedere un pochino anche le dinamiche del Landsraad. Il Landsraad, Consiglio della Terra. Eccoci qua, siamo arrivati. Allora, un paio di cose. Possiamo vedere a destra la lista dei votanti. I Fremen sono presenti ma non votano proprio niente. Ci sono anche le case minori che votano completamente a caso. Cosa si può fare nel Landsraad? Ci saranno 3 risoluzioni da votare per seduta. In più potremmo, spendendo influenza, se possibile, ci vorranno dei prerequisiti, andare a spingere per degli atti in risoluzione per il prossimo Landsraad. In questo caso non possiamo richiedere che fra le prossime 3 risoluzioni ci sia il supporto alla nomina nel Consiglio. Potremmo, infine, diventare, per la vittoria politica, il signore di Arrakis in una battaglia schermaglia a Canli, oppure console in queste piccole schermaglie all'interno della conquista, per arrivare alla vittoria politica. Allora, coinvolgimento della sorellanza. Tutte le fazioni riceveranno una Bene Gesserit. Noi possiamo applicare gli editti. Attenzione, ignorando un attimo la questione dei voti, perché siamo Casa Corrino. Cosa possiamo decidere di applicare a tutte le fazioni? La velocità di completamento dei progressi all'economia aumenta del 50%, all'inizio del prossimo consiglio ottiene 500 egemonia per regione speciale controllata. Questo ci piace molto, perché noi ne abbiamo già una. Costa 20 di influenza. E noi l'abbiamo applicato e possiamo confermarlo. Perfetto. Quindi questo passa, punto. Non c'è bisogno di altro. E dobbiamo solo decidere a chi. In questo caso, attenzione. Hai emanato un editto per cambiare l'applicazione. Ah no, scusate, no, ho detto una castroneria. Ho applicato, invece che tutte le fazioni, solo a una fazione. Quindi sì, ci conviene investire più punti possibile, supportare il resto perché sono tutti bonus, e cerchiamo di scegliere noi, vediamo come va. E abbiamo vinto di una valanga, potevamo conservare anche l'influenza, però va benissimo. È stata respinta l'applicazione di una Bene Gesserit di 2 agenti, perché vale per 2 una Bene Gesserit. In compenso la velocità del completamento dei progressi di economia è aumentato. Quindi quello che noi possiamo fare adesso è insistere sul ramo economico dei progressi. Ce la posso fare, vedete, nella riscoperta si sbaglia un sacco, si dicono delle cavolate, ma si capisce anche molto ed è sempre bello tornare, aprire il vecchio caro backlog di libreria di giochi Steam e dire oggi mi va. Questo giugno è un mese particolare, aspettiamo di vedere anche le 3, tutte le Gamescom, i nuovi annunci, l'hype pazzesco anche per titoli non science fiction ovviamente, però inizia col botto con Dune Awakening. Ed essendo publisher anche di Spice Wars, mi sembrava carino trattarlo adesso nella mia rubrica nella giornata della strategia. Allora, richiesta di scambio. Vogliono intelligence per una valanga di plascrete. E un po' di solare. Vabbè, dai. Glielo diamo, siamo generosi, siamo un imperatore padishah generosissimo. Cosa possiamo fare? C'è un'altra interessantissimo qua.
C'è un'altra regione con la Spezia. Allora, quasi quasi andiamo a conquistare anche questa. Non possiamo ancora reclutare i Sardaukar perché ci serve più egemonia. Abbiamo costruito intanto altro plus Crete qui. Produzione di risorse aumentato. Allora, se la produzione è aumentata, i villaggi alleati nella regione e quelli vicini ottengono produzione di spezie 20%, uno massimo, scusate, o più acqua, o più solare. Allora, io costruirei intanto del solare. Vediamo di aumentare anche lo spazio di costruzione qui. E qua cosa possiamo costruire? Vediamo un po'. Siamo confinanti con entrambe le regioni che producono spezia, volendo... No, perché qua c'è un'area vuota. Vabbè, comunque noi possiamo costruire questo edificio qui per dare un piccolo bonus. Stiamo per pagare la tariffa alla Gilda, la prima tariffa. La quota verrà rispettata. Andiamo a conquistare Nunesec. Ordi Imperium. Andate, miei guerrieri coscritti, che vi disbanderò tutti appena avrò i Sardaukar, però vabbè. Anzi, se un'unità muore adesso forse è anche meglio, perché stiamo andando un po' in negativo. Possiamo un po' modificare il tasso e andare in positivo, sì. Ok. Assedio in corso. Non abbiamo abbastanza autorità. Possiamo saccheggiarlo e tornarci dopo. Abbiamo completato il saccheggio. Abbiamo trovato il punto di interesse, l'abbiamo risolto. E abbiamo trovato un siege. Eccolo qua, è qui. È questo qui giallo, arancio, sono i Fremen. E per i Fremen non abbiamo assolutamente nulla per... No, non possiamo ancora fare una tregua. Ma ci converrebbe in realtà non inimicarci i Fremen. Anche se è parte integrante della narrativa di Dune Awakening che è arrivato l'imperatore super arrabbiato su Dune e ha sterminato tutti i Fremen. Questo è il look narrativo di questa realtà distorta che non si è ben capito se è un mindfuck di Paul oppure è proprio la base narrativa di Dune Awakening, punto e basta. Allora, cosa possiamo fare? Produzione di solare per regione speciale. Vediamo. A noi sapete cosa servirebbe? Andare un pochino ad abbassare il costo in autorità, se possibile, delle annessioni. Eccolo qua. Penalità in autorità dei villaggi posseduti per l'annetti di un villaggio ridotta del 30%. Però prima dobbiamo fare un'altra ricerca. Vabbè, pace. Aspetteremo un po'. Sì, voi servite l'Imperium. Abbiamo sbloccato comunque con egemonia, prima che io mi scordi e faccia dei salti temporali infiniti per accelerare l'episodio, che abbiamo sbloccato appunto i distretti nella base con l'egemonia. Come funzionano? A seconda di quanti edifici costruiamo, ci sono dei bonus per tipologia economica, militare o arte del governare. Se otteniamo tutti i distretti disponibili al massimo, possiamo andare a sbloccare una passiva. Per esempio, questo che è singolo riduce il costo dei progressi dell'economia del 15%, del militare o dell'arte del governare. Andiamo a vedere un pochino le nostre ricerche. Effettivamente l'arte del governare ne avrebbe bisogno. Quindi andiamo a vedere cosa possiamo sbloccare. Costo in progressi, produzione o voti. Altrimenti economia, produzione, perfetto. Allora, andiamo full politico. Più che voti, forse influenze di intelligence. Anche se andiamo poi a rinunciare alle armature e alle unità militari. Però potremmo, invece che aumentare la produzione di solare, aumentare la salute massima. Scelte. Ma no, dai. Sarebbe da... E non abbiamo solare comunque, però sarebbe da
costruire un edificio distrettuale, vedete ce ne sono diversi, qui dentro per avere il bonus sui progressi. Potremmo aumentare la conoscenza e il guadagno di egemonia assolvendo i doveri di un contratto di spezia o giornaliero. Reputazione nell'Landsrad all'apertura, la reputazione è importante, che è qui, che serve per avere, a seconda del livello di reputazione, potere politico, che ci permette anche di influenzare le case minori in realtà. Max influenza, generare egemonia al giorno, tutti i bonus distretto di questa base imperiale sono raddoppiati. Monumento all'imperatore. Quasi quasi, appena arriviamo però alle risorse. Ci siamo quasi alle risorse giuste. Abbiamo un altro agente da assegnare. Possiamo assegnarlo alla Gilda per della manodopera, all'Ansrad per l'influenza, al Chom per il solare o ad Arrakis, come abbiamo visto prima. In alternativa alle operazioni o alle fazioni. Ma possiamo metterlo in controspionaggio? Probabilità giornaliera di catturare un agente nemico. Rivelare un'operazione. Mettiamolo in controspionaggio per essere sicuri. Fidarsi è bene, non fidarsi è pure meglio. Richiesta di scambio. Vogliono un sacco di roba. Sono tanti solari, Sono tanti solari. Anche tanta spezia. Accettiamo. Accettiamo perché vogliamo cercare una tregua con loro. Appena avremo abbastanza influenza. Tanto abbiamo una buona dose di spezia al momento. E possiamo così costruire il monumento all'imperatore. Allora, purtroppo quello che è successo, e non me ne sono neanche reso conto, è che la nostra mietitrice è stata divorata da un vermone. È stato rilevato, mi sono perso anche l'animazione, purtroppo, scusate. Abbiamo però indagato questo ornitottero e abbiamo scoperto un altro luogo di interesse qua sopra. Male male, perché adesso dobbiamo aspettare, la nostra produzione è bloccata. E vabbè, capita, quando non si sta attenti al 100% a tutto succede anche questo. È molto pericoloso Dune, è un pianeta molto ostile e bisogna essere preparati. Tra l'altro l'ornitottero aveva avvisato, ma stavo guardando delle statistiche mentre passava il tempo e non me la sono minimamente data. Allora, mandato privato. La fazione ottiene più 100% di risorse quando saccheggia i villaggi. No. Costi di edificio. Tutte le fazioni riceveranno. No. Non mettiamo nessun editto, non ci piace niente. Non ci piace nulla, proviamo a votarci per questo. Abbiamo 100 voti, vediamo. E abbiamo perso, vabbè, non era importante. Andiamo ad attaccare il... abbiamo trovato dei furiosi, li abbiamo intercettati. Attenzione, erano dei predoni questi. Sono lanciati all'attacco a caso contro di noi, li abbiamo beccati a metà strada, li abbiamo fermati. Un'altra meccanica che mi ero scordato è che possiamo costruire una seconda base imperiale per un prezzo incredibile al posto di un villaggio, però è da usare in maniera un pochino più accorta. Intanto vediamo qua i Vernius che stanno sparando con i loro droni cannoni, i mech e tutta questa roba eretica. Stanno conquistando villaggi. Ok, abbiamo sviluppato un'altra ricerca. Si è sbloccata la CHOM. Qui possiamo fare praticamente gioco di borsa. Possiamo comprare e vendere le azioni e a seconda di quante percentuali abbiamo, eccetera, si può arrivare anche a una vittoria economica. E ci sono anche altri benefit, come avere a disposizione i mercenari, produrre più influenza. Per ora il prezzo sembra alzarsi
potremmo venderle e ricomprarle. Ah no, sta andando sotto, è crollato il prezzo perché è molto così, va su e giù. Si può rompere serenamente il mercato di gioco, almeno non credo l'abbiano mai fissato, mi ricordo che si poteva fare. Sta arrivando una tempesta di sabbia, quindi dobbiamo mandare assolutamente via la nostra mietitrice, il nostro ornitottero. Fintanto che siamo vicini a un villaggio va tutto bene, la tempesta sta facendo del danno ma poi passerà e ok, vedete, in automatico tornano sulla Spezia. Possiamo andare finalmente dai Fremen e chiedere un patto di non aggressione e dargli dell'acqua per 2 mesi. Gli chiediamo delle risorse in cambio? Vediamo. No, vedete che se gliene chiediamo troppo non è d'accordo. Fa anche un gesto. Così ci pensa. Così va bene. Va bene. Confermiamo. Il Lansrad sta per convocarsi di nuovo. Stiamo andando bene a livello egemonico. No. Vernius sono avanti a noi, anche i Fremen. Allora, vediamo questo Lansrad. Perdi 20 reputazione, ottiene più 100% fino al prossimo consiglio. Tutte le fazioni. Congresso scientifico. Missionari imperiali. Perfetto. Casa Vernius si è beccata un sacco di solari. Ok. E... accordo politico. Per ogni trattato abbiamo meno autorità, Potremmo. Per aumentare l'influenza. E anche i solari. Però gli chiediamo dei soldi. Ok. Facciamo uguale anche con gli Arconne. Gli chiediamo dei soldi. Confermiamo. E con i Fremen? Anche con i Fremen. Gli chiediamo della Spezia. E dei soldi. No, o Spezia o soldi, va bene, Spezia. O del Plascrete. No. Proprio no, Spezia. Va bene. Abbiamo una produzione un pochino ridotta di autorità, però la nostra economia ne beneficerà tantissimo e l'influenza non ne parliamo. Allora, abbiamo raggiunto 5.000 di egemonia. Possiamo usare il dispiego base principale, villaggi neutrali una volta, eccolo qui. Mandato imperiale, dando i Sardaukar a un'altra fazione come parte dello scambio. Concediamo i Sardaukar. Allora, possiamo reclutare dei Sardaukar, finalmente. O Sardaukar. Allora, Sardaukar però mi sembra Sandokan. Sardaukar è più figo, non lo so. Avrò traviato la pronuncia di tantissime parole di Herbert nella vita ormai. Allora, cosa possiamo... Più una conoscenza per distretto completato. Amministrazione. Applicati una volta in più nei villaggi alleati e alle basi imperiali vicino. Ufficio di investimenti. Dai, ci piace. L'amministrazione imperiale ci piace. Intanto abbiamo l'armeria sbloccata che ci permette di potenziare le nostre unità e dire tu hai questo in più, tipo limite dell'esecuzione, perché i Sardaukar vanno a fare una kill su un threshold di vita totale. Danni subiti, mischia, ogni esecuzione conferisce 5 influenza, bellissimo. Aumenta il limite.
L'inceneritore, danni contro unità non meccaniche, le unità nemiche infliggono 1% danni in meno, le unità danneggiate da inceneritore più rapidamente, danno in meno, cecchino coscritto contro unità volanti, spadaccino, danni in meno subiti in mischia, no, oddio, non lo so. È carina, eh. Correzione live o live. Cioè, praticamente trasferisce la salute a un'unità dello stesso tipo. Danni subiti dal taskmi. È più avete capito. Risolviamo, scopriamo un altro sietch. E dove però? È qua. Capisco. Boom. Detonati. Li abbiamo messi di male in malissimo. Oh, che tamarre. Sandokan, sì. Non lo so, allora, la pronuncia corretta è Sardaukar, ma Sardaukar, non lo so. Allora, no, momento, non abbiamo ancora l'autorità. Dobbiamo aspettare. Noi salutiamo l'imperatore, sì. Le grandi spade dei Sardaukar, dei Sandokan, con le sciabole. Non cioè, dire Sardaukar, cioè Sardaukar è più figo. Qui abbiamo trovato una valle rugiada lunare. Guardate che bella, che c'ha del verde, incredibilmente. Ex soldati all'interno del villaggio. Questa valle nascosta è relativamente protetta dalle alte temperature e dal vento. Rappresenta per la fauna locale un porto sicuro, per quanto la sicurezza sia un bene raro su Arrakis. Abbiamo un botto di manodopera. Possiamo distruggere qui quello della manodopera, sì. E cosa possiamo fare? Unità furtive o produzione di risorse? Produzione di risorse. E direi che siamo pronti finalmente all'espansione a Nanesek. E intanto abbiamo ricercato altra roba. Occhi dell'imperatore, logistica di spionaggio, costi integrati, integrazione CHOM. Allora, intanto vediamo. Oh no, c'è un verme, non ci voglio credere. Vedete il simbolino? Ecco il verme, ci ha shottato, io non ci voglio credere. Non ci voglio credere. Abbiamo perso tutto. Abbiamo perso tutti quanti, Sardaukar. E vabbè, ne recluteremo altri. C'è da fare. Cioè, proprio nel momento in cui andiamo all'attacco. Terribile, terrificante. E ci sta inseguendo, eh? Ci ha inseguiti. E non attacca i predoni. Ovviamente. E invece sì, se li ha pappati. Se ha pappati anche i predoni. Bravo, bravo. Almeno questo, dai. Almeno questo. Abbiamo scarsità d'acqua. Abbiamo un lab tottero che adesso andremo ad assegnare. Facciamo uno scambio perché abbiamo una missione. Ecco, scienziato X. Dobbiamo individuare un verme delle sabbie con il lab tottero per una ricompensa. Costruzione disponibile. Facciamo acqua a questo giro. E salutano l'imperatore, bravissimi. Andiamo. Ah, per forza. O aspettiamo ancora qualche giorno. Mannaggetta però, Cioè, siamo indietrissimo in egemonia. I Vernius sono primi. No, ma noi ormai siamo andati. Non possiamo vincere per egemonia. Dobbiamo puntare tutto sull'Ansrad. Richiesta di scambio. Ma non ci penso neanche. Vladimir Harkonnen non esiste.
ci ha proposto veramente una rapina mano a mano. Assolutamente no. Oh, finalmente abbiamo la possibilità di mettere un'altra raffineria di Spezia. Che bello. Altra seduta dell'Hansrad. Arte del governare meno 50% di ricerca. Costi di reclutamento. La velocità del completamento progressi dell'economia. Qua ci tocca spendere. E spendiamo. E buttiamo tutto addosso a Casa Vernius come prima. Però ha preso un bonus per un voto. Ho capito. Un po' come in Polonia, parentesi, per pochissimi voti. Allora, è in risalita. Ma compriamo un po', dai, ogni tanto conviene comprare delle quote. Non ho comprato abbastanza. Ovviamente io compro e crolla, è sempre così il mercato. I Fremen hanno un sacco di quote. Trattato terminato, dono dell'acqua. Abbiamo finalmente finito e completato la missione secondaria. Non capisco per quale motivo il Labtoptero non abbia identificato il verme, però ok. Pace. Forse è buggata la quest. Vedete che i Vernius sono enormi qui. Hanno un sacco di aree, di regioni. Noi no. Ma proprio perché Casa Corrino è specificatamente nerfata, cioè ha dei malus, l'espansione coatta è molto più tall da giocare in alto, no? Che wide, largo, cioè giocare con poche regioni e puntare di più sull'Hansrad e sull'unità di elite, tutte queste cose bellissime. Abbiamo il solare necessario per dispiegare una base che potremmo dispiegare qui, effettivamente. Sul villaggio. Di fianco al Siege, così. Vai. Un'altra base imperiale, Bong. Addio villaggio. Perfetto. E adesso possiamo assegnare... Ah no, dobbiamo saccheggiarlo prima di tutto. Tanto è ostile. Potremmo effettivamente... Sto pensandoci, Con la base sarebbe più facile affrontarli. Ci pigliamo tutto. Ce la facciamo? No, mannaggia. I Fremen, mannaggia. Vabbè, abbiamo delle unità molto forti, fra cui gli assassini sono fondamentali perché uccidono istantaneamente qualsiasi unità non meccanica. E li teniamo da parte per il momento. E siamo pronti ad attaccare questo Siege. Allora, qua ci sono purtroppo dei simpaticoni simpaticissimi che noi andremo a sloggiare fra pochissimo. Attacchiamo e vediamo, sì, confermiamo l'attacco. Vediamo che bel disastro di battaglia pazzesca. Abbiamo anche le guardie dell'Hansrad. Siamo all'interno dei nostri confini, quindi sono proprio super fortissime. Perfetto. Lo possiamo saccheggiare e ottenere un botto di roba. E lo faremo. Assolutamente. E direi che possiamo anche costruire. No, perché ci servono prima i soldi del saccheggio, poi potremo costruire. E qui bisogna scacciare assolutamente la mietitrebbia degli amici amicosi, amicissimi. Gigiosi, gigissimi. Il Sardauk, il verme, oh no, è il vermo. Allora richiamiamo.
Via, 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 scappa, fuggi. Vai per l'impero, attacca tutto, spacca tutto, perfetto. Qua purtroppo mi sa che perdiamo la spezia. E qui bisogna richiamare. Allora, meraviglie del deserto. Nessun costo di penalità per l'annessione di un villaggio in una regione speciale. Mannaggia, perché questa era una regione speciale. Eroi disponibili. Ho una meccanica molto interessante, quella degli eroi. Coscritti o Sardaukar. E direi scontato. E dov'è che compare? Compare qua. Perfetto. I'll do it myself. Lansrad. Vai. No, mannaggia. Dovevamo targettare i Fremen. Abbiamo buttato un po' di influenza, un po' troppa influenza. Vedete, comunque è uno strategico assuefacente come la Spezia, cioè più ti immergi, capisci le meccaniche, le cose, più ti viene voglia di espanderlo, giocare e perderci delle ore, come qualsiasi altro grand strategy 4X. Explore, expand, exploit and exterminate, anche se in questo momento non stiamo sterminando nessuno, a parte questo siege qua. In realtà no, niente, abbiamo sterminato, abbiamo un po' di genocidio gratuito. E abbiamo gli Harkonnen sulla soglia di casa. Bene, ma non benissimo, insomma. Potremmo espanderci in realtà in questa regione per finalmente costruire un impianto di lavorazione. Collassato completamente il valore del CHOM. Vai, giù, crolla tutto. E noi compriamo. Quanti sono questi Harkonnen? Sono tanti. Sono veramente tanti. Chi ci attacca? Dobbiamo intercettarli. Vabbè, in realtà la partita potrebbe veramente andare avanti tantissimo. Spero che in generale abbiate capito com'è Spice Wars, quali sono i suoi punti di forza e di debolezza, starà a voi deciderlo da questo gameplay. Io sono un po' di parte, mi piace molto e come avete visto, anche se avrò fatto parecchi edit, sono andato parecchio avanti nella partita perché mi prende sempre. A Vladimir Harkonnen mi raccomando, dite sempre di no a qualsiasi cosa, lui è il suo triplamento. Quindi nulla. Così nel martedì strategico, un titolo sul quale non ho infinite ore, ma che ogni tanto mi fa piacere riscoprire. Ci vedremo sicuramente su Dune Awakening. Io intanto vi invito, se vi va, a dire un po' la vostra su questo gioco, su come vi è sembrato, se vi piace Dune, se vi piace il martedì strategico, questa rubrica della riscoperta, insomma le solite cosine, giusto per avere una discussione ogni tanto. Non è che voglio chiedere commenti, like, eccetera per l'anima di... Non esigo nulla, lo faccio per avere un confronto, per avere un supporto, per instaurare un rapporto di dialogo sereno e produttivo, perché alla fine io mi diverto a fare questi video e li faccio per voi. Se mi dite cosa preferite, ovviamente è meglio per tutti. Grazie ancora per aver cliccato sul teschietto del tiranno. Anche oggi, da Dune Spice Wars, da questa mia rubrica della riscoperta, tiranno matto out. Questo è quanto. Alla prossima, avventurieri ed avventuriere.